Serviamo un Dio fedele. Amen. È stato fedele negli anni scorsi e sarà fedele in questo nuovo anno. E noi possiamo guardare alla sua fedeltà. Se abbiamo così tanta sicurezza nell'affrontare il futuro, non è perché siamo forti, grandi, saggi, ricchi, intelligenti, no, è perché lui è fedele. Amen. E dunque non siamo presuntuosi, siamo gente di fede che sta in chi ha creduto. Amen. Stamattina vorrei leggere con voi un testo, due testi, un Pietro 5, i versetti 8 e 9, dove Pietro ci dice: siate sobri, vegliate, il vostro avversario, il diavolo, va attorno come un leone ruggente, cercando chi possa divorare. Resistetegli, stando fermi nella fede, sapendo che le medesime sofferenze affliggono i vostri fratelli sparsi per il mondo. E ho intitolato questa riflessione: resistete al diavolo. Non parliamo spesso del diavolo perché non è degno, però non dobbiamo ignorare che c'è, perché dobbiamo conoscere le sue macchinazioni, le sue strategie, i suoi obiettivi. E Gesù non è stato ambiguo, ha detto: il lupo viene soltanto per uccidere. E sappiamo che il diavolo non ha nessun altro progetto per ognuno di noi che ucciderci. Perciò la Bibbia ci dice: resistete. Resistete al diavolo e resistete con fede. Allora Pietro ci dice che abbiamo un avversario, qualcuno che è contro di noi, qualcuno che si oppone alle nostre decisioni, che si oppone alla nostra obbedienza, che si oppone alla nostra fede e al nostro desiderio di servire il Signore. Abbiamo un avversario e un avversario deve essere conosciuto, ma non si transige con l'avversario. L'avversario, il diavolo, è come un leone famelico, cerca prede. E per lui i cristiani sono delle buone prede e dunque cerca tra di noi qualcuno da divorare, niente di meno. Non è un gatto da accarezzare, è un leone ruggente e il suo rumore fa tremare perché non c'è ambiguità nel suo verso, vuole divorare ognuno di noi. E questo, essendo detto, potrebbe scoraggiare ogni cristiano di buona volontà. Se c'è un nemico, un avversario così forte, così spaventoso, sono troppo debole per vivere questa esperienza con Gesù. Sì, siamo deboli, sono deboli, siete deboli. E la nostra vittoria non dipende dalla nostra forza, ma dalla forza del Signore, che ha detto: la mia forza si manifesta nella tua debolezza. Siamo deboli, ma in Cristo siamo forti, forti per resistere al diavolo, forti per respingerlo. Il nostro nemico, il nostro avversario non è un essere umano con sangue o carne o ossa, è un spirito. La Bibbia elenca diversi, è stato già menzionato stamattina, diversi titoli, principati, potenze, dominatori di questo mondo di tenebre, forze spirituali della malvagità che sono nei luoghi celesti. La nostra lotta contro l'avversario, la nostra resistenza contro l'avversario si fa lì, nei luoghi celesti. E nella preghiera lottiamo e prendiamo posizione contro il diavolo. Questo anno dobbiamo capire che Dio ci vuole più che vincitori nelle nostre lotte contro il diavolo. Questo anno dobbiamo resistere con determinazione, non dobbiamo avere paura. Pietro diceva: resistete al diavolo. E c'è tanta gente che un po' tanto ha paura del diavolo. È potente, è minaccioso, ma non ne abbiamo paura.
non ne abbiamo paura, perché Gesù l'ha vinto. E in questa cena che celebreremo stamattina contempliamo la processione di Gesù il vittorioso che porta il diavolo e la morte incatenati nel suo carro di trionfo. Wow! Abbiamo un Signore che ha vinto il diavolo, vinto la morte, e perciò possiamo prendere posizione contro il diavolo e non lasciarci scoraggiare, minacciare, impaurire dalle sue strategie. Come il nostro Signore ha degli angeli al suo servizio per eseguire la sua volontà, il diavolo ha raccolto attorno a lui un gruppo di angeli decaduti che chiamiamo demoni, spiriti immondi, maligni, e lui li manda continuamente per esercitare un ministero contro quelli che devono ereditare la salvezza. E non li vediamo, ma sono lì nell'ombra e sono pronti in agguato ad attaccare ognuno di noi. E noi dobbiamo prendere posizione e respingere il diavolo e tutti i suoi angeli decaduti. E poi non è un combattimento di un'ora, è un giorno, è ogni giorno. Pietro ci dice di stare fermi nella fede, e stare fermi nella fede è spesso stracapito, perché c'è chi pensa che siamo presuntuosi perché siamo fermi nella fede, e dunque non si tratta di essere presuntuosi, perché la vittoria non l'abbiamo conquistata noi, è Gesù che l'ha conquistata. Però possiamo essere fermi perché è un fatto storico del passato. Nessuno può contestare che Gesù è risorto dai morti. Nessuno può contestare che Gesù ha vinto il diavolo. E dunque possiamo stare saldi e possiamo avere questa fiducia, come è scritto nel libro di Giuda, che Dio ci manterrà in piedi fino al giorno del ritorno di Gesù. In piedi significa che non siamo stati vinti, ma che siamo vincitori con il nostro Signore. Vorrei dire che essere saldi nella fede non significa che abbiamo autorità verso Dio, perché ogni tanto crediamo che abbiamo l'autorità di dire a Dio che deve darci questo, che deve benedirci, che deve salvarci, che deve agire a favore nostra, come se ci fosse un merito da parte nostra. Tutto è grazia. No, l'autorità che Gesù ci ha lasciata non è per ottenere benedizioni da un Dio che ci ama e che ci ha già benedetti nei luoghi celesti. L'autorità che Gesù ci ha data è per resistere al diavolo. Ogni giorno, con fermezza, essere saldi, sempre saldi per questo. Allora Giacomo ci insegna qualcosa di molto simile. È importante quando due testi convergono e che hanno delle differenze, perché significa che ci sono altri pezzi di informazione che sono utili alla nostra vita. In Giacomo 4 al versetto 7 è scritto: sottomettevi dunque a Dio, ma resistete al diavolo ed egli fuggirà da voi. Allora, in questo testo Giacomo ci dice due cose: ci dice sottomettevi a Dio e ci dice resistete al diavolo. E purtroppo tanta gente si sottomette al diavolo e resiste a Dio, anche tra di noi. E perciò la Bibbia ci dice: non indurite il vostro cuore, perché è facile di scambiare la nostra volontà con la volontà del Signore. Quando nella nostra riflessione, nel nostro percorso di fede, ci sono atti di fede da fare, è facile fare atti di fede nel vuoto sbagliato e di credere in qualcosa che non è la parola del Signore. A proposito, quando Gesù è stato tentato dal diavolo, ha resistito sulla base delle scritture.
ogni volta che il diavolo l'ha tentato, Gesù ha risposto: è scritto. E questo dovrebbe stimolarci a conoscere le scritture. Ci sono tante eresie, tanti errori, tanti dubbi, tante cose che vanno storte nella vita dei cristiani perché la parola di Dio, questa Bibbia, non è conosciuta. E più scaviamo, e l'ho già detto, più scaviamo, più troviamo tesori di saggezza e insegnamenti per combattere, non contro ombre nei luoghi celesti, ma contro il diavolo stesso e i suoi demoni. Allora Giacomo ci dice: prima di tutto sottomettevi a Dio. Ecco una parola che non è popolare: sottomettevi. Perché come tante parole della Bibbia, il diavolo è riuscito a associare una connotazione negativa e invece di trovare la connotazione positiva inciampiamo sulla connotazione negativa. Sottometterli, neanche per idea. La sottomissione è un affare di donne e di bambini. È quello che tutti credono. Ma la Bibbia non ci dice che gli uomini non devono sottomettersi. Anzi, Paolo dice che gli uomini devono essere sottomessi a Dio. I mariti devono essere sottomessi a Dio. Essere sottomessi a Dio non dovrebbe essere capito, percepito come un castigo, perché Dio ci ama. Il suo progetto per tutti noi è un buon progetto. Wow, un buon progetto. E quando ci sottomettiamo a Dio è come se diciamo: Signore, mi metto sotto il rubinetto quando l'apri e mi lascio inondare da tua benedizione. Mi sottometto, mettersi sotto, mi metto sotto il rubinetto quando l'apri perché voglio ricevere la tua benedizione. E questa idea di mettersi sotto il rubinetto è lontana da questa sottomissione a un tiranno malvagio che cercherebbe a approfittarsi di noi, come se Dio avesse bisogno di qualcosa. Allora vogliamo imparare a sottometterci a Dio per resistere al diavolo. Perché quando siamo sottomessi a Dio, lo Spirito Santo ci guida, ci illumina, ci porta nella verità, ci dà il discernimento di cui abbiamo tanto bisogno per non scambiare idee e temi nella nostra testa. Sì, quando siamo sottomessi a Dio, il diavolo ha poca possibilità di fare la sua opera nella nostra vita. E più siamo vicini a Dio nel nostro rapporto personale quotidiano, più coltiviamo un rapporto di dipendenza che ci dà la vita. Ci ricordiamo che quando Pietro ha rinnegato Gesù, la Bibbia ci diceva lo seguiva da lontano. E quando seguiamo Gesù da lontano, allora la tentazione di rinnegare Gesù è forte. Ma quando siamo vicini a Gesù, allora il diavolo non si avvicina e ci lascia in pace perché sa che non ha nessuna possibilità di tentarci. E vogliamo per questo anno nuovo capire che sottometterci a Dio è una forza per resistere contro il diavolo, e vogliamo resistere al diavolo ogni volta che lo percepiamo con discernimento. Perché ho sentito tanti mariti dire ogni volta che non sono d'accordo con la loro moglie: è posseduta. Addirittura? Sì, si sente dire, sì, e quando non si sente dire, si sente pensare. E dunque bisogna dirlo. Tutto quello che è contrario a me, alla mia carnalità, ai miei desideri, ai miei progetti, non è necessariamente diabolico. Devo avere un po' più di umiltà e riconoscere che ogni tanto Dio mi ferma, perché sbaglio. E se non mi fermo quando mi parla, ci sarà ben un asinello per fermarsi sotto il mio sedere e dire non vado più avanti, come l'ha fatto per Balaam.
E dunque Dio si mette ogni tanto di traverso alla nostra strada quando sbagliamo e dobbiamo avere il discernimento di riconoscere se l'avversità viene dal diavolo o se viene da Dio. E quando viene da Dio ci porta a un rapporto più intenso con Lui, ci porta a ricercare nella Bibbia e a trovare i testi che ci aiutano. Quando le cose vengono dal diavolo, lasciano sempre un sapore di paura. Perché la paura è lo strumento del diavolo. Ma la Bibbia ci dice che lo strumento di Gesù è l'amore e che l'amore perfetto bandisce la paura. E ogni volta che nella nostra vita c'è un elemento di paura, possiamo essere sicuri che dietro c'è il diavolo che prova a interferire con la nostra vita. Quando sia Pietro sia Giacomo dicono che abbiamo un avversario, ci chiamano entrambi a scegliere il nostro campo. Con chi vogliamo essere complici? Perché ci sono tre parti presenti in questo conflitto: Dio, il diavolo e Dio. E dunque devo fare la mia alleanza contro. E il mondo fa alleanza con il diavolo contro Dio, mentre noi siamo chiamati a fare un'alleanza con Dio contro il diavolo. E utilizzo la parola alleanza o patto perché questo è simbolo di questo patto che rinnoviamo stamattina, dicendo faccio un patto con il Signore contro il diavolo, contro l'avversario, contro il Satana. Giacomo diceva qualcosa anche di importante nel capitolo 4, versetti 3 e 4. Dicevate: domandate e non ricevete, perché domandate male per spendere nei vostri piaceri. Oh gente adultera, non sapete che l'amicizia del mondo è inimicizia verso Dio? Chiunque vuole essere amico del mondo si rende nemico di Dio. E dunque noi vogliamo essere degli amici di Dio, vogliamo coltivare l'amicizia con Dio. Abramo è stato chiamato amico di Dio per un motivo ben preciso, a causa della sua fede. Abramo e la sua obbedienza che seguiva la fede. Abramo ha creduto nelle parole di Dio, eppure non aveva né i salmi, né la legge, né i profeti, neanche il Vangelo, però aveva scoperto qualcosa di forte di questo Dio creatore che voleva guidarlo in un'avventura di fede e ha osato fare passi di fede che Dio ha onorato e l'ha benedetto. E dunque noi vogliamo essere amici di Dio, e quando siamo amici di Dio siamo nemici del diavolo, siamo nemici del mondo, perché tutto il mondo giace sotto il potere del diavolo. Noi siamo dei stranieri in questo mondo, perché la nostra cittadinanza è di lassù. Abbiamo il passaporto di lassù, siamo stranieri qui, e dunque saremo trattati come stranieri. Il mondo è xenofobo verso i cristiani, perché il mondo è sotto il potere del diavolo, e il diavolo non vuole vedere questi cristiani prosperare e vincere nel nome di Gesù, e dunque utilizza il mondo per provare a distruggerci. Però Giacomo dice una cosa che è molto importante prima di parlare dell'amicizia e dell'inimicizia. Dice: domandate male per spendere nei vostri piaceri. E vorrei soffermarmi un attimo, perché il piacere è una delle strategie che il diavolo utilizza per tentarci. A dire la verità, il piacere è diventato un idolo di questo secolo. Tutti vogliono piacere immediato, piacere senza confine. Tanta gente vive per il piacere.
E ci tocca pensare che posto dare al piacere nella nostra vita, perché non stracapitemi, Dio non è contro il piacere, Dio è contro il piacere eretto in divinità, in idolo. E dunque Dio ci ha creati per vivere dei piaceri, ma dei piaceri quando siamo in armonia con Lui. Invece il diavolo ci propone dei piaceri che sono fuori da Dio e prova a trascinarci lontano da Lui. Allora vorrei dire che noi dobbiamo essere liberi. È stato parlato di libertà stamattina, liberi verso il piacere. Il piacere non è il tiranno, non siamo ostaggi dalle sue esigenze, ma siamo sottomessi a Dio. E se Dio ci fa passare attraverso tempi di prova, di difficoltà, di tribolazioni, avrà un motivo per questo. A volte siamo scoraggiati, a volte non capiamo, a volte pensiamo forse Dio non mi ama più. Però dobbiamo avere questa sicurezza che Dio ha il potere di fare concorrere per il nostro bene anche le difficoltà, anche le avversità, anche le cose più difficili di questo mondo. Il nostro Dio è capace di questo e perciò noi possiamo avere fiducia in Lui. Perché anche se delle cose dolorose arrivano nella nostra vita, Dio ha il potere di convertirli in bene, come ha convertito il male che Giuseppe aveva sperimentato dai suoi fratelli, in bene per questi fratelli e tutta la famiglia. Sì, noi vogliamo andare nel 2020 con questa certezza che Dio è potente per cambiare l'avversità in bene per noi. Vogliamo andare con questa certezza che Gesù ha vinto il diavolo e che è più che vincitore per mantenerci nella vittoria quando siamo saldi, fermi nella fede. Dobbiamo dire che il diavolo ha usurpato il potere. È un usurpatore e è un ingannatore. E il diavolo ha ingannato Eva e Adamo. Loro forse non lo sapevano, ma noi lo sappiamo. Il diavolo prova ad ingannarci e dobbiamo resistere ai suoi ragionamenti, alle sue seduzioni. Come l'ho già detto, siamo stranieri, il mondo attorno a noi rispecchia i valori del diavolo. Però noi vogliamo rispecchiare i valori del regno di Dio, perché la nostra cittadinanza è di lassù. E dunque noi siamo i portatori dei valori del regno di Dio. E non soltanto li annunciamo in questa città, ma vogliamo viverli 24 ore al giorno, nelle nostre famiglie, nel nostro lavoro, nel nostro condominio. Dunque vogliamo capire che non possiamo essere amici di tutti, perché anche questo è una tentazione. Pensiamo che dobbiamo essere amici di tutti affinché tutti ricevino la nostra testimonianza. Però Gesù non ha provato ad essere l'amico di tutti. Prima di tutto Gesù sapeva che tutti erano contro di lui. E dobbiamo capire bene che in questo mondo, in questa città, la maggioranza della gente attorno a noi non è neutra, spiritualmente parlando. La maggioranza della gente attorno a noi è contaminata da pratiche occulte, da oroscopi, da indovini che hanno cercato il futuro, o di scaramanzie, come si dice. La gente attorno a noi è piena di questo. È strano perché in un mondo che dice io sono ateo, soltanto la ragione logica, la stessa gente va a leggere l'oroscopo, va a consultare indovini. C'è una confusione. Allora in questo mondo sì che la gente è marcata da legami spirituali, marcata da un segno diabolico e
ci farebbe piacere credere che il mondo va verso il meglio. Sono più di 2000 anni che, non lo sento io, ma si sente dire che con un po' più di istruzione il mondo andrà meglio. Ma l'istruzione è stata decuplata, centuplata, ma il mondo non sta meglio. Il mondo non sta meglio perché dietro tutti questi sorrisi di facciata che sono in piazza e nella strada ci sono dei depressi, ci sono dei dipendenti di vizi, ci sono della gente che si sente colpevole e di cui la colpevolezza rosica la vita per dentro. Tutta questa gente ha bisogno di essere liberata dal diavolo. E noi siamo qui in questa città per annunciare che il nostro Gesù è il liberatore. Ha cominciato il suo ministero dicendo: lo Spirito del Signore è su di me perché mi ha mandato per mandare liberi gli oppressi, per aprire le prigioni. Dobbiamo credere che per questa gente che è legata nel peccato dal diavolo, Gesù ha una soluzione, una salvezza, una liberazione. E vogliamo diventare gli strumenti che resistono al diavolo con saggezza e che lo fanno indietreggiare nelle sue mosse. La Bibbia ci dice che colui che è dentro di noi è più grande di colui che è nel mondo. E per tanto tempo, come cristiano, ho pensato di dover avere un profilo piuttosto basso. Perché sì, sono un cristiano, credo in Dio, è quasi scandaloso. Sì, ma quando vedo la qualità di vita che Gesù mi dà, e la qualità di vita che la gente non ha, allora non adotto più un profilo basso, perché colui che abita in me è più grande di colui che abita nel mondo. Colui che abita nel mondo porta soltanto disagi, tristezza, suicidi, morte, perché questo è il progetto del diavolo. Il lupo viene soltanto per uccidere, sparpagliare. Il nostro Signore è venuto per dare la vita, e la vita in abbondanza. Sì, siete figli di Dio, li avete vinti perché colui che è in voi è più grande di colui che è nel mondo. Allora chi è dentro? In noi, perché è ancora giorno di grazia e Gesù è un gentleman, è un gentiluomo. Non entra se non è invitato. Il diavolo non è un gentiluomo, entra quando non è invitato. Bibbia dice che se il posto è libero, i demoni vanno a cercare i demoni più cattivi di loro e entrano di forza. Ma Dio non fa questo. Dio ci rispetta. Allora ci tocca chiedere chi è dentro. Il diavolo o Gesù? Se siamo del mondo, se cerchiamo di fare piacere al mondo, se cerchiamo i piaceri del mondo, allora quello che è dentro non è Gesù. È tempo di dire a Gesù: vieni dentro. Amen. Ricordate che quando Gesù ha visto Zaccheo dall'albero ha detto: stasera devo entrare nella tua casa. E oggi Gesù vuole dire a tutti noi: oggi, stasera, devo abitare nella tua casa. E quando Gesù è dentro, colui che è dentro di noi è più grande di quello che è dentro il mondo e ci fa vincere, trionfare, e vogliamo rallegrarci di questo. Oggi è ancora giorno di grazia, non procrastinare, ricevi Gesù. Per terminare vorrei dire due cose prima di passare alla cena del Signore. La prima è che quando gli ebrei sono usciti dall'Egitto, Dio ha istruito Mosè a mettere sangue sui stipiti della porta. E il sangue era fuori. E la gente che era dentro non vedeva il sangue e non sentiva niente a proposito del sangue. La gente credeva a quello che Dio aveva detto: il distruttore verrà il sangue e passerà oltre. Noi quando ci nascondiamo sotto il sangue di Gesù, e vi invito a farlo ogni giorno e ogni sera, voi, le vostre famiglie, i vostri beni, le vostre imprese,
nasconderle sotto il sangue di Gesù, perché il distruttore verrà, il sangue passerà oltre. Gloria a Dio. Non dobbiamo avere questa timidezza, e non è un rito magico, è qualcosa che la Bibbia ci insegna di nasconderci sotto il sangue di Gesù, perché la Bibbia ci dice che il diavolo, il male, il peccato è un agguato, è accovacciato alla porta, i suoi desideri si portano su di noi, ma tu domina su di lui. Noi dobbiamo dominare sul peccato e lo faremo quando saremo coperti dal sangue di Gesù. Qualcuno diceva, quando il diavolo bussa alla tua porta, manda Gesù ad aprire. Perché il diavolo può niente contro il sangue di Gesù e lo sa. E la Bibbia ci dice, questo farà transizione con la cena del Signore, essi hanno vinto il diavolo per mezzo del sangue dell'agnello e con la parola della loro testimonianza e non hanno amato la loro vita, anzi l'hanno esposta alla morte. Dio ha provveduto nel sangue di Gesù alla nostra vittoria, alle risorse di cui abbiamo bisogno per resistere al diavolo. E quando prendiamo questa cena stamattina, allora ci sottomettiamo al progetto di Dio. Non capiamo tutto del progetto di Dio, capiamo un po' qualcosa del ruolo del sacrificio di Gesù, però non è necessario di capire tutto per godere gli effetti, cioè la vittoria, la libertà, la pace, la gioia e l'amore che lo Spirito vuole mettere nel nostro cuore.